Ciao amici e benvenuti a questo mio nuovo video. Qualche tempo fa mi era venuto sotto mano un disegno, un foglio dove erano elencati tutti i segnali che si scambiano i motociclisti, visto che tra di loro non possono parlare vivamente, a meno che non c'è il sistema Bluetooth dell'interfono, i motociclisti si scambiano dei segnali con le mani. Quali sono questi segnali? Bene, se siete curiosi di sapere quali sono, vi aspetto dopo la sigla, ma prima vi voglio invitare ad iscrivervi al mio canale. Ho notato che tanti di voi guardano i miei video, ma tanti non sono iscritti. Fatelo, a voi non costa assolutamente nulla, ma a me serve tantissimo, perché una vostra iscrizione mi dà una grossa mano a portare avanti questo progetto. E perché no, cliccate anche sulla campanella, così sarete sempre aggiornati sui video che vado a pubblicare su YouTube. Bene, pronti per questo nuovo argomento? E allora sigla! Iniziamo con il primo segnale, che è il classico saluto. Normalmente si utilizza la mano sinistra, portiamo in questa posizione e facciamo la V di vittoria. Oppure in alcuni casi, senza staccare la mano dal manubrio, possiamo alzare soltanto le due dita e facciamo il nostro saluto. Qualcuno per il saluto utilizza anche la gamba sinistra in questa maniera per evitare di staccare entrambe le mani dal manubrio. Normalmente quando si fanno dei segnali sulla moto si utilizza sempre la mano sinistra, perché è quella dove c'è la frizione, quindi con la mano destra possiamo mantenere sempre la mano sull'acceleratore. A volte può capitare che quando sorpassiamo un altro motociclista utilizziamo la gamba destra per salutarlo, oppure utilizziamo sempre la gamba destra quando vogliamo ringraziare per esempio un automobilista che ci lascia strada e quindi ci fa sorpassare. Un altro segnale è quello della riserva. Con il pollice si va ad indicare il serbatoio e si dice ai ragazzi che siamo in riserva. Un altro segnale è quello di dire ai ragazzi, o quello direttamente che sta dietro, o chi ci sta dietro, chi ci dà fastidio, gli diciamo di passare. Con il palmo della mano rivolto verso in avanti facciamo questo segnale dicendo appunto di passare avanti, così. Ok. Un altro segnale che potrebbe essere abbastanza, diciamo, utile è quello di indicare un pericolo sull'asfalto, sulla strada comunque. Normalmente io indico col dito se c'è un qualcosa, quindi io col dito lo punto e lo seguo. Ok, faccio questo segno, magari punto l'oggetto e poi io lo seguo, visto che vado avanti, continuo a segnalarlo ai ragazzi che sono dietro. Mentre ho visto in altri disegni, in altre illustrazioni, che si indica con la gamba sinistra se diciamo il pericolo è sulla sinistra, quindi lo indichiamo, oppure utilizziamo la gamba destra se il pericolo è a destra. Se invece vogliamo dire ai ragazzi di rallentare, con il palmo verso il basso in questa maniera dico di rallentare, quindi loro capiscono che devono rallentare. In contrapposizione al segnale di rallentare c'è il segnale quello di accelerare. In questo caso si porta il palmo verso l'alto e si dà il segnale di accelerare, di muoversi. Questo segnale qua. Un altro segnale che si usa tra i motociclisti è quello per indicare quando si ha fame e quando si ha sete. Nella fattispecie, quando si ha sete, si porta il pollice in questa maniera verso la bocca a simulare appunto la bottiglia e diciamo così ai nostri colleghi che abbiamo sete. Invece quando abbiamo fame mettiamo la mano in questa maniera, quindi il pollice in contrapposizione alle quattro dita, e portiamo la mano sempre verso la bocca
e così diciamo ai ragazzi che abbiamo fame. Se voglio indicare che vogliamo tornare indietro, dobbiamo tornare indietro perché magari abbiamo sbagliato strada o per altri motivi, con l'indice verso l'alto facciamo questo segnale, quindi giriamo il braccio con l'indice verso l'alto e indichiamo di girare. Questo, diciamo, è un segnale molto molto intuitivo. Se invece vogliamo indicare a qualcuno che ha la freccia accesa, non facciamo altro che con la mano facciamo questo segnale, quindi il pollice che va in contrapposizione alle altre 4 dita, come se fosse il classico bla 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 che noi diciamo alle persone, quindi stiamo ad indicare la freccia accesa. Un altro segnale che io non conoscevo, che i motociclisti usano, è quello di mettere la mano qui sul casco. Sta a indicare che in prossimità c'è un controllo di polizia o c'è la polizia imboscata da qualche parte. Bene, questo diciamo, è un gesto che a me non piace tanto, però visto che c'era ve lo voglio indicare, anche perché visto che lo fanno anche gli automobilisti con i fari lampeggiando, quindi anche noi motociclisti potremmo farlo. Però vi ricordo che segnalare una pattuglia o un posto di controllo è illegale. Bene, spero che questo video vi sia piaciuto. Se così è, allora mettete un like, che è il pollicione verso l'alto, e se vi è veramente piaciuto, condividetelo anche con i vostri amici. Magari so che tanti di voi conoscono questi segnali, so che tanti di voi già li utilizzano, magari c'è ancora qualcuno che sta iniziando adesso ad andare sulla moto e quindi i segnali non li conosce, e quindi questo potrebbe essere un buon motivo per la condivisione. Bene, a questo punto chiudo il mio video come al solito citando il buon Nico Cereguini, il quale diceva sempre: casco in testa e ben allacciato, luci accese anche di giorno e prudenza sempre. Ciao amici e ci vediamo al prossimo video.